Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato oggi una nuova poesia dal titolo Viaggiare. Spero che dopo la condividerete su tutti i contatti Whatsapp e se non siete ancora iscritti al mio canale Youtube, digitate Savinotesse e attivate la campanellina per le notifiche. Ho creato questa poesia immaginando di viaggiare su un treno che mi porta e mi spinge sui bei sentieri del territorio italiano. Quanto è bella questa Italia che a volte ignoriamo e ricca di bei paesaggi che ci incantano gli occhi, di molti monumenti che ci solennizzano così questa bellezza e la incantano appunto in uno sguardo. Viaggiamo così tra la storia e ringraziamo chi ci ha creato queste armonie di bellezze e questi giochi di colori che rinnovano nella memoria un fiero e degno risentimento verso l'offerta della loro creazione. Calchiamo così il terreno della patria sacria italiana e saremmo orgogliosi così di questa pace che infonde nello sguardo di tutti questi monumenti, di queste bellezze naturali che ci circondano. Appunto vi leggo adesso la poesia dal titolo Viaggiare. Mi muovo sui binari di un amico treno che mi spinge sui sentieri del territorio italiano. Quanti bei paesaggi ammirano i miei occhi, quanti monumenti incantano i miei sguardi. Viaggiando tra la storia, un grazie a chi ha creato delle opere degna memoria, a noi hanno fieramente offerto. Calcando il terreno della patria mia sacra, ne sono umilmente orgoglioso. Pace in me consacra. Viaggiando nella bella Italia, tutti sapranno di vivere emozioni che solo la gioia nelle menti sa degnamente infondere. Grazie.